Ditemi dunque, cara mia primizia, quai fuorli vostri antichi e quai fuorli anni che si segnaro in vostra puerizia? Ditemi che lo vildi San Giovanni quanto era allora e chi erano le genti tra esso degne di più alti scambi. E quel che più ti graverà le spalle sarà la compagnia malvagia e scempia con la quale tu cadrai in questa valle che è tutta ingrata, tutta matta ed empia si farà contro te, ma poco appresso ella, non tu, n'avrà rossa la tempia. Ti jednak spravdi druggi, nie schodzi nipiedzi opowiec w pieśniach wszystko on tuo zjawè a nech si takie skrobnie kogo swędzi chociaż użali się na cierpką stravę questo tuo grido farà come vento che le più alte cime più percuote e ciò non fa d'honor poco argomento però ti sono mostrate in queste rote nel monte, nella valle dolorosa e ognia rvanuta, nel metto svetlare e zorca, come za soccolam следil, za novum blescom ja, look a sealing Grazie a tutti Grazie a tutti